Giuliana Tisatte, for series good 1, categoria scaled, giudice, inquadra me, Marco check-in, vieni che inquadriamo bilanciere. Donne scalate, 25 kg in totale, 15 di barbel, bumper 5 kg da questa parte, 5 kg da questa. Barbel, ok, andiamo, ok, controlla bene che ci stia, che si veda il taglio, lascia, Sere vai dall'altra parte, ok Sere una cosa, quando fai i barfis la testa è la destra parte, ok, bene, ok, bene, ok, bene, no, no, ecco la sera il secondo è una ragazza alla musica 1, piano 2, piano 9 10 10 11 13 14 14 15 16 13 10 14 T стороны, eight, two, nine, 10, 10, 11, 12, 10. Quarto, cinque, attacca, sei, ferma, ferma, basta, sei, basta, sei, basta, aspetta, aspetta, a quindici secondi, a quindici, teniamo, scura, ok, vai, quindici, ventuno, ventidue, ventitre, ventiquattro, venticinque, ventisei, ventisette, ventotto, no, ecco, giù, parti, se non puoi appoggiare, sei, ventotto, cazzo, cazzo, giù, sei, dai, ventotto, vai, tre, quattro, cinque, sei, ferma, sei, ragione, mangi giù, dai, ventotto, mangi giù, adesso, fino a 40, andiamo, se hai ragione non puoi appoggiarlo, eh, sì, sì, 29, 30, vieni, vieni, 21, 32, fino a 40, 33, 34, 35, 36, 27, fatti tre, vai, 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 28, vai, 29, e facciamo un altro, 40, bravissimo, appoggia, a terra, vieni, piano, la testa di là, cos'è, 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 stacca, piano, uno, due, 3 4 5 e 6 ok 10 subito 10 6 10 6 10 1 2 3 4 5 6 10 7 8 9 9 9 10 10 10 10 10 12 13 13 14 15 16 16 16 17 16 16 16 16 16 17 18 19 19 20 19 20 20 20 20 Spingi queste otto, tre, quattro, sì sì, cinque, sì, sei, altre due, altre due, ce le hai, ce le hai, sette, un'altra, un'altra solo, otto, vai giù, sei barpees, vai, testa di là, testa di là, stacca le mani, stacca le mani, uno, due, bravissima, stacca, bravissima, tre, quattro, brava, stacca, cinque, l'ultimo, stacca, sei, tre, quindici secondi, via, tutti quelli che hai, tirano su, tirano su, dai, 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 58, se prendi 60, via, 59, vai, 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 giù, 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 vai, 60, un altro, un altro, un altro, 61, un altro, un altro, 62, all'ultimo, bravo, 62.